parco palatucci ovvero un degrado senza fine questa alle mie spalle e la struttura che almeno nelle intenzioni originarie di quando è sorto il parco avrebbe dovuto ospitare l'area spogliatoio ebbene è una struttura completamente abbandonata al più totale degrado alla più totale incuria spesso anche vandalizzata vedete alle mie spalle un materasso segno evidente di come questa struttura sia stata utilizzata anche come dormitorio da qualche senza tetto e poi dovunque cocci e vuoti di bottiglia cartoni di pizza che testimoniano bivacchi notturni vetri rotti all'interno una sporcizia indicibile e all'esterno ovunque sterpaie lì poi ci sono dei rifiuti ingombranti perché quest'area è spesso utilizzata anche da chi indiscriminatamente ha bisogno di liberarsi di rifiuti di ogni genere saliamo sull'area degli spalti e lo scenario non cambia anche qui praticamente nessuna manutenzione la pista di pattinaggio completamente abbandonata a se stessa è ormai assolutamente inutilizzata e lì in fondo il campetto da calcetto che è in condizioni pietose pensate non ci sono neanche più le porte un campetto letteralmente vandalizzato le porte sono state segate ed è praticamente ridotto ad un ricettacolo di rifiuti vedete mensole c'è anche addirittura una scarpa chiunque viene qui e abbandona qualsiasi sorta di rifiuto un oltraggio alla città ma anche un oltraggio alla memoria di giovanni palatucci l'ennesimo esempio delle tante strutture sportivo ricreative dimenticate lasciate morire in città con buona pace di chi questi spazi vorrebbe viverli i più giovani i ragazzi e non ne ha la possibilità non ne ha la possibilità non ne ha la possibilità